buonasera ragazzi per tutto il suo stato all'arte oggi stasera compino d'amore buonasera a tutti ciao nuovo singolo per lui nuovo singolo dal titolo stasera abbiamo fatto un brano e guaglione alla strada dedicato a tutti i ragazzi di quartiere un brano sociale benissimo il testo e la musica testo e musica fabio latrera aranciamenti raffaele cortazzi ciao raffaele ciao raffa come sempre assoluto il maestro presente giuseppe santonoscito grazie quello che si occupa di gestazione missaggio tutto distribuzione sia musica sempre sia musica come dico io sempre lanciamo uno scorcio andiamo vai grazie a tutti c'è sta legge la strada a presto online un saluto a tutti i tuoi amici a tutti i tuoi amici a tutti i tuoi fammi che mi seguono e quelli che mi vogliono bene a presto dell'arte a presto